grazie per essere venuti. Siamo in tanti e questo ci fa piacere. Tutti gli anni noi organizziamo delle cose per il Natale. Quest'anno abbiamo accolto la generosa proposta del coro di Ittiri, lui è il vero guru del coro, raccogliamoli con un applauso. Ci hanno proposto di potersi esibire per il gremio, per i soci e gli amici del gremio, il giorno prima, cioè oggi. E noi abbiamo accolto questa loro proposta con entusiasmo, personalmente anche con un po' di orgoglio e di fierezza, perché loro sono tutti del mio paese, del paese di mia moglie, sono tutti di Ittiri e quindi in questo momento io sono anche emozionato per questo fatto, quindi grazie per essere qui. La parola a Piero Murru, il quale presenterà il coro e le canzoni che verranno eseguite. Sono canzoni della tradizione musicale sarda, religiosa, laica, e in più tra i testi che vi abbiamo distribuito c'è anche la canzone sui versi di uno dei poeti più importanti della Sardegna, anche lui di Ittiri, Giovanni Fiori. Ci tenevo a dire questo. Accanto a me c'è il Camerlengo di questa bellissima chiesa e lui è il responsabile della venerabile arciconfraternita Santa Maria del Monte. Così bella, così barocca, così accogliente. Quindi grazie per averci accolti. Il nostro repertorio si prefigge di eseguire dei brani che siano religiosi, perché a volte accompagniamo le celebrazioni religiose, ma anche dei momenti extra liturgici. Quindi abbiamo un pochino quelli che sono i più grandi tradizionali brani, nel senso che cerchiamo, nei limiti del possibile, di mettere in musica con le sole voci maschili le melodie che hanno arricchito la nostra cultura, perlomeno quelle per cui abbiamo tratto insegnamento, quindi quelle che sono anche rimaste nella nostra memoria. Solo me
andiamo perfettamente all'argomento. Il nostro Salvatore Toscano ci farà ascoltare un brano che è la traduzione di tutti i gruppi che eseguono musica sacra. Il brano è Annani Suis, meglio conosciuto come Nanne Dumeu. Así, tutela, que no corra.
Presidente Antonio Masia che si è prodigato affettuosamente e calorosamente affinché la serata venisse messa in cantiere, al Camerlengo che giustamente ci ha ospitato gentilmente in questa speciale location. Andiamo a concludere la serata con un brano che poi è molto conosciuto, Adiosa. Adiosa è una poesia amorosa dedicata alla propria bella. Il sottotitolo non può riposare, forse vi rimanda maggiormente il tipo di brano che stiamo eseguendo. Sono 17 le strofe di questa canzone, magari noi non le facciamo tutte 17, ne facciamo solamente 3. E con questo noi vi salutiamo, vi porgiamo i calorosi e cordiali auguri per il prossimo Natale e per il prossimo Capodanno da parte del loro povero amico. Grazie per la condivisione.